Free, free, Palestine! Free, free, Palestine! Fino a quando rimarremo in silenzio? 10.000 morti, 20.000 morti non vi bastano? Fino a quando? Fino a quando rimarremo in silenzio? Vogliamo casse libera! Vogliamo casse libera! Vogliamo casse libera! Stato terrorista! Iraele! Fascista! Stato terrorista! Iraele! Fascista! Stato terrorista! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Palestina libera! Palestina libera! Vogliamo vivere! Cosa aspettate? Cosa aspettate, gavarri? Muovetevi! Muovetevi! Vogliamo il cessato e il fuoco! Palestina libera! Palestina libera! Free, free, Palestine! Libertà, libertà! Palestina libera! Israele via via! Free, free, Palestine! Ciao a tutti e tutti! Siamo ancora qui! Dopo un mese! Siamo tutti! Meloni, scuola e caristante! Israele italiane! Israele italiano! Israele italiano! Israele italiano! Tutti! Tutti! Israele è criminale! Israele è criminale! Palestina è immortale! Palestina è immortale! Israele fascista! Stato terrorista! Viva libera! Viva libera! Palestina libera! Palestina libera! Stato libera! Palestina libera! Fri, Frije, Palestine! Fri, Frije, Palestine! Palestina, terra via! Fri, Frije, Palestine! Israele fascista, Stato terrorista! Israele fascista, Stato terrorista! Mazza, mazza, romperezza! Free, free, Palestine! Palestina libera! Israele criminale! Israele criminale! Israele! Israele criminale! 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 Grazie per la visione! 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 Palestina libera! Grazie per la visione! Viva la vittoria! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Palestina libera! Palestina libera! Palestina libera! Palestina libera! Fino alla vittoria! Fino alla vittoria! Free, free Palestine! Palestina libera! Israele è criminale! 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 Palestina, terrami, perché siamo noi i padroni di quella terra. Dopo un secolo, a scuola ci insegnano la guerra dei cent'anni. Va per gli euro di Palestina! Oggi chi si ritiene sionista si deve solo vergognare, nascondere perché ha le mani sporche di sangue, del sangue dei bambini innocenti, del sangue dei bambini malati. Questi governi, perché non chiudono i rubinetti? Perché danno ancora patroglio? Perché non prendono una decosa palestinese? Palestina libera! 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 Si è fatto a tanti amici, il nostro re della Giordania è il loro amico, il nostro presidente dell'Egitto è il loro amico e tutti mandano questi aerei con dentroci. E vivere in libertà! Cosa significa essere persone libere? Perché noi, noi... Palestina libera! Palestina libera! Libertà libera! Palestina libera! Palestina libera! Palestina libera! Palestina libera! Palestina libera! Libera! Palestina libera! Sindze libera! Palestina libera! Palestina libera! A Milano, davanti al consolato americano, lì ci devono vedere un'altra cosa che ci teniamo tantissimo a dire. Il giudocidio palestinese perché da anni trattiene relazioni universitarie con Leonardo, aziende, tutti gli studenti e le studentenze che frequentano il coin tecnico di organizzarsi, organizzarsi per chiudere. Grazie a tutti.